Ciao, mi fa piacere ritrovarvi sul canale! Io sono Flavia, canto, scrivo canzoni e faccio cose e questo è un vlog della mia serata a Lemura, che è un locale qui vicino, ci ho già suonato altre volte avete visto il vlog di Ladies First, quell'evento di sole donne cantautrici di un paio d'anni fa o forse l'anno scorso, non mi ricordo comunque sia, ho fatto un contest un mesetto fa, che si chiama Indisturbati Indie scritto come Indie, cioè indipendente, lo trovo geniale e sono arrivata non prima ma tra i primi e quindi mi hanno dato 45 minuti di serata saremo tre gruppi stasera, che poi sono diventati mezz'ora perché la mia socia, barapianista Francesca Santoro che di nuovo saluto in video, sta ancora purtroppo male e quindi doveva suonare con me ma poi no, perché sta male e quindi ho accorciato un po' il repertorio perché è solo ukulele, acustico ho detto faccio mezz'oretta e ho deciso ovviamente di portarvi con me, let's go! questo è il mio outfit e qualcuno dirà, eh ma è quello che hai messo all'eredità sì esattamente è lui ma ora ho messo le scarpe alte nella puntata, non gliel'ho fatta e ho messo se magari si mette a fuoco mi fa un favore scarpe bassissime perché erano tipo, era tipo la seconda o terza puntata della giornata e stavo morendo piccolo inciso, c'è questo tempo esattamente quando tu devi suonare e ti lavi i capelli e non ti viene metà della gente perché piove piove e il locale è ancora chiuso e ci avevano detto di venire alle 7 per fare il check quindi adesso sono fuori, sotto la pioggia, così ok ce l'abbiamo fatta, hanno aperto, yes! e abbiamo anche la pizza, e la cosa mi fa molto felice si non si vede tipo niente non si vede a metterci di vicino perché ci sono delusi no, ci mettiamo qua così, ok ok per questa altezza ragazzi vi presento un altro youtuber ah salve! si, siamo, fuori ondissima che è Gamehug e questi sono gli altri miei amici che sono venuti a sentirmi non tutti quanti grazie ragazzi, che hai fatto Gloria? Cos'hai urlato? Abbi il coraggio di ripeterlo Ok, lei sa parlare inglese perché c'è lei che ha parlato inglese Sì, anch'io sono too small, che bello Non essere l'unica persona too small E niente, visitate il suo canale di videogiochi E soprattutto sentite le sue canzoni Oh, grazie I miei iscritti le sentono tutti i giorni con anni Ragazzi, vi porto nel backstage Molto caratteristico da localino Mi piace, mi piace un sacco Quella è la mia borsa Il capotto ce l'ho addosso perché ho freddo Anche dentro il locale arrivano spifferi di continuo Certo che ho lavorato senza un'avventura Ma le volte che aspettare non se ne voglio E vorresti urlare ciò che sei Ma anche se sussurri chi lo vuole capirà Le vita e le risponde non si In genuità le persone non cadrò Ma anche se sussurri chi lo vuole capirà Ma anche se sussurri chi lo vuole capirà A gocce di tristezza da dirmi E nell'obbligo E per necessità Un'autenticità Intrappolare Lampi di fugace Eternità Forse per anni ho provato A scoprirli Ma non c'eri tu Le tue parole mi guidano E non posso perdermi più Le voci che Sparancano il mio buio Avrò fortuna Se le proverò Abbracci che Rachiudo un'ora e stanza Di tutto quello che diventerà Frazzo che illumina Ma non abbaglia Sei ferma e conchiglia per me Nella discreta Sei un solo a terra In mezzo al superfluo che c'è Ma io mi sono dimenticata Una cosa importantissima Voglio dedicare l'esibizione Al mio cuginetto Raul Che è nato oggi Vero E alla tastierista che non c'è Perché È vero Io dovevo avere anche una tastierista Però Corella è rimasta bloccata con la schiena E due giorni fa gli ha detto Non riesco a conere con te Mi ha detto Il mio amore Sì Poi mi ritroverà Per rideniziare Ogni incredulità Trago i tuoi di notte Scato e non lo ripote Oggi il nostro nuovo Abbracciato Tu mi hai detto E non mi trovo Dove sono andata Una poranza tagliata Una panina mi esplosa Grande la bagnata E non mi trovo Acqua da porata E per me Di una collana Rincorate per casa Ogni una perma In attesa Vlog Sono le due di notte Io vi saluto in modo molto veloce Essendo abbastanza distrutta Però è stata una serata bellissima Andata bene Sono contenta Sono contenta Che le mie persone Mi siano venute a vedere Nonostante la pioggia E questi sono i momenti In cui ti rendi conto Che c'è gente Che ti vuole bene Spero diventi sempre di più Se vi va Iscrivetevi al canale Lasciate un like Commentate Attivate la campanella E le notifiche E ascoltate Versi di fiato Che trovate qui Da qualche parte Ciao